Foglie Foglie Porterò con me la luce del mondo, quel mondo che io ho tanto amato, fra il rumore della gente, fra i colori del mercato. Porterò con me quella stretta di mano che porta un colore di pelle diverso dal mio. Porterò ogni cosa vissuta sulla mia pelle, perché anche se sono un ramo spezzato, io sono vivo.